Musica Perché non è naturale Che cosa gli trasmette sto compagno? Non solo la metropolitana, il rispetto degli altri è naturale Sai che cos'è l'amore? Cos'è l'amore? No, ma non schifo, scusa, guarda Io non posso vedere una coppia chiede Che chiamo Ma che schifo, io perché lo devo vedere? Fa schifo, non è naturale Guardate un compino che sta a puntura per il tuo padre Ma no, ma dai, ma stiamo scherzando Che cos'è questo? Che cos'è? Dovremmo adottare l'amore Ma dai, qui c'è proprio il problema Ma che schifo è? Che esempio diamo? Vi dovete vergognare Perché dovremmo Perché fate schifo Perché è una cosa naturale Musica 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 Musica